L'Oro Azteco Dobbiamo salvarla E da dove proponete di cominciare? Jack Sparrow ci ha raccontato della Perla Nera Trovate un accordo, potrebbe condurci ad essa Dimenticate il vostro rango Voi siete un fabbro Se mi liberi da questa cella ti condurrò fino alla Perla Nera E alla tua affanciolletta Tu sei infirata Hai trascurato una cosa importante di me Sono il capitano Jack Sparrow Non so se lo meritavo Non so se lo meritavo